Buonasera carissimi nel Signore, che Gesù Cristo vi benedica grandemente. Amen. Siamo già al 20:40 e possiamo iniziare questa diretta. Amen. Che Dio vi benedica carissimi. Alleluia. Il tempo di condividere anche con gli altri fratelli. Gesù Cristo è meraviglioso. Nostro Dio veramente è grande e non c'è nessun altro come Lui. Che il suo nome sia glorificato nel nome potente di Gesù. Alleluia. Gloria a te, Padre. Vogliamo dirti grazie, Padre, per la tua presenza. Grazie per i fratelli, grazie per le sorelle, grazie per il tuo popolo, Padre. Vogliamo rimettere questa diretta nel tuo mano, Padre. Abbiamo bisogno di te. Abbiamo bisogno della tua presenza, Gesù. Abbiamo bisogno di ogni cosa, Padre. Alleluia. Noi sappiamo che tu sei sempre con noi. Alleluia. Noi non siamo da soli. Tu sei sempre con noi, papà. Vogliamo glorificare ancora il tuo nome stasera. Aiutaci a capire la tua parola, alleluia. Abbiamo bisogno della tua potenza, Padre, per predicare, alleluia. Abbiamo bisogno della tua presenza, oh Gesù Cristo, per ogni cosa. Che il tuo nome sia glorificato nel nome potente di Gesù. Così abbiamo pregato. Amen. Ok, gloria a Gesù. Io ringrazio sempre il Signore per la sua opera nella nostra vita. Amen. Perché sappiamo che noi siamo l'opera del Signore. Che Dio sia glorificato, alleluia. Io ringrazio sempre il Signore, come dicevo, alleluia, nella mia vita, per la mia vita, per anche la tua vita, amen, per la vita di tutti quanti, carissimi. È una grazia, un onore vivere nella presenza del Maestro, amen. Che Dio vi benedica, carissimi, nel Signore. Chi sta arrivando in questo momento, vogliamo parlare, amen, di come vivere il risveglio, perché molti vogliono il risveglio, tanti dicono sì, noi vogliamo vivere il risveglio. Sì, è una bella parola, amen. È molto interessante sentire questa parola, ma carissimi, vogliamo vedere un pochino, amen, alcuni esempi nella parola di Dio, come gli altri hanno proprio vissuto, amen, il risveglio. Ecco, è importante un attimo solo il tempo di condividere anche con gli altri fratelli. Che Gesù Cristo benedica sempre il suo popolo. Amen. Oggi siamo qui per onorare Cristo. Amen. Per glorificare il suo nome. È una gioia per ciascuno. Noi ci siamo visti, amen, da 2 giorni. Alleluia. Gloria a Dio. Sabato abbiamo fatto la diretta, sì, è domenica che non siamo riusciti a fare la diretta, ma Gesù Cristo è grande, forte e meraviglioso lo stesso. Amen. Ok, allora, come vivere lo sveglio spirituale? L'altra volta abbiamo detto che Pietro e Giovanni, abbiamo letto nel Atti degli Apostoli, capitolo 3, il versetto 1 a 8, Pietro e Giovanni sono arrivati lì in questa città, hanno trovato un uomo che non stava bene, un uomo zoppo, e questo uomo non aveva nessuna possibilità per camminare. Hanno pregato per questo uomo, loro hanno detto: noi non abbiamo oro, non abbiamo soldi, ma tutto ciò che noi abbiamo, alzati e cammini. E abbiamo notato che questo uomo si è alzato, ha camminato, ha glorificato il nome del Signore. Alleluia. Ecco il risveglio. Amen. Dove c'è il risveglio c'è la gioia, c'è la felicità, carissimi. Amen. Il popolo di Dio sente proprio la gioia del Signore, perché anche lì si trova il miracolo. Amen. Dove c'è il risveglio c'è anche il miracolo. Gloria a Dio. Allora adesso andiamo ancora avanti. Alleluia. Gloria a te, Padre. Come vivere sempre il risveglio? Guardate, carissimi, appena Pietro, lì andiamo nell'Atti degli Apostoli, Atti capitolo 4. Vogliamo prendere Atti da capitolo 4. Amen. Appena Pietro e Giovanni hanno pregato per questo uomo, amen, questo uomo zoppo ha camminato e ha glorificato il nome del Signore. La Bibbia dichiara: mentre essi parlavano al popolo, Pietro
e Paolo non hanno fatto solo i miracoli. Oggi molti corrono dietro i miracoli invece di predicare il Vangelo, carissimi. Chi predica Cristo, chi insegna il popolo di Dio, sono i miracoli che devono seguire questo servo di Dio, carissimi. Grazie sorelle, amen. Atti di Apostoli capitolo 4, qui stiamo leggendo dal versetto 1, amen, fino al versetto 4 e poi dopo arriveremo al versetto 12. Allora qui stiamo dicendo che Pietro e Paolo, carissimi, hanno predicato il Vangelo, hanno presentato Cristo, Gesù Cristo alle nazioni. Pietro e Paolo, Pietro e Giovanni hanno presentato Gesù Cristo, l'unico Salvatore, amen, del mondo. E lì c'è stato il miracolo, il primo miracolo, carissimi, amen. E questa città è stata proprio nella gioia. Ma la Bibbia dichiara qui, è successo qualcosa che vorrei condividere con voi, amen. Mentre essi parlavano al popolo, giunsero i sacrificatori o i sacerdoti, amen, il capitano del tempio e i sadducei, amen, indignati perché essi insegnavano al popolo e annunciavano in Gesù la resurrezione dei morti. Guardate, carissimi, avete capito, carissimi, dove c'è il risveglio c'è sempre la persecuzione. Pietro e Giovanni cosa hanno fatto? È vero che è stato il miracolo, ma loro avevano per scopo annunciare il Vangelo e loro hanno iniziato a insegnare il popolo di Dio, hanno insegnato il popolo, hanno predicato Gesù Cristo e parlavano della resurrezione, la resurrezione dai morti. Perché Gesù Cristo dovrebbe tornare. Anche loro hanno fatto la stessa domanda a Gesù Cristo: ma quando sarà la fine di ogni cosa? Alleluia, che Dio vi benedica. E qui Gesù Cristo ha detto: amen, io sto andando, me ne vado per prepararvi un posto e dopo tornerò per prendervi. Ecco il messaggio, il ritorno di Gesù Cristo, perché Gesù è andato lì su per preparare il posto per ciascuno e loro avevano questo insegnamento nella loro mente, amen. E cosa hanno fatto? Hanno predicato questo Vangelo, il ritorno di Gesù Cristo. Ma guardate i sacerdoti, guardate qui, alleluia, i sacerdoti cosa hanno fatto? Hanno perseguitato questi servi di Dio, ma per nulla, carissimi. Ma perché? Perché Pietro e Giovanni hanno insegnato il popolo, amen. Siamo a Atti di Apostoli capitolo 4, il versetto 1 fino al versetto 3. Amen. Atti degli Apostoli capitolo 4, versetto 1 al versetto 3. Allora qui la Bibbia dichiara che hanno insegnato il popolo di Dio. E cosa è successo? I sacrificatori, i sacerdoti si sono arrabbiati, non volevano, carissimi. Alcune persone non hanno la possibilità di insegnare il popolo, non vogliono insegnare, o magari loro non sono insegnati, ma loro cosa fanno? Non vogliono che qualcuno insegna il popolo di Dio. Carissimi, sapete quante volte la gente ci insulta? Alleluia. Sapete quante volte, carissimi, alleluia, la gente ci insulta per niente, ma per nulla. Perché? Perché hanno una rabbia dentro di loro. Chi insegna il popolo di Dio, carissimi, sta camminando secondo la verità del Signore, perché Gesù ha detto: ecco, andate e fate di tutte le nazioni miei discepoli. E cosa dovete fare? Battezzate questi popoli e poi insegnate la parola di Dio. Dobbiamo insegnare la parola al popolo di Dio, perché per mancanza di conoscenza il popolo di Dio muore, per mancanza di conoscenza il popolo di Dio piange, per mancanza di conoscenza il popolo di Dio non può fare nulla. E perciò, carissimi, noi che siamo servi di Dio dobbiamo insegnare la parola del Signore. E la Bibbia dichiara che Giovanni e Pietro non hanno fatto null'altro che insegnare il popolo di Dio, e i sacerdoti sono arrabbiati. E cosa hanno fatto? Li hanno arrestati. Perché? Perché hanno annunciato la risurrezione.
Allora, per dire che questi sacrificatori, a loro non interessava la risurrezione, non lo so di cosa parlavano, almeno nelle loro sinagoghe, non lo so di cosa parlavano, ma quello che io so, facevano solo dei chiacchiere, come molti fanno dei chiacchiere nelle chiese, carissimi, fanno sempre delle chiacchiere all'interno dei quattro muri, invece di insegnare il ritorno di Gesù, invece di insegnare la santificazione, alleluia, senza quale nessuno potrà vedere Dio. E beh, facciamo chiacchiere, parliamo dei nostri viaggi, parliamo di cosa abbiamo mangiato, della spiaggia e tutto quanto, carissimi. E qui Pietro e Giovanni, loro hanno annunciato Gesù Cristo morto e risorto, e se Gesù Cristo è risorto, come Paolo poteva dire, anche noi saremo risuscitati nell'ultimo tempo, prenderemo un nuovo corpo e saliremo con lui, alleluia, saremo con lui. Un giorno tu sarai con lui, sorella, un giorno tu sarai con lui, fratello, alleluia. La nostra speranza è la risurrezione di Gesù. La nostra speranza, carissimi, non perché abbiamo una chiesa grande, no, non perché abbiamo una chiesa bella, no, ma la nostra speranza è perché Gesù Cristo è risorto, alleluia, perché il Mashiach è risuscitato. Allora noi sappiamo che noi abbiamo il nostro appartamento già preparato dal Signore. Gesù è andato per preparare i posti, e noi dobbiamo dire ai figli di Dio che ci sono dei posti per noi, dei posti meravigliosi, e questi posti che sono su questa terra, carissimi, non sono la nostra eredità. La nostra eredità si trova su, e noi ci dobbiamo preparare. Uno si deve preparare per entrare, carissimi. La Bibbia dichiara: dal tempo di Giovanni fino ad oggi il regno di Dio è forzato. Sorella, hai bisogno di forzare, fratello, hai bisogno di forzare. Se qualcuno ti dice no, Gesù ha fatto tutto per te, non c'è problema, tu puoi vivere come vuoi, tanto tu entrerai nel cielo, questa persona è l'ingannatore, questa persona è il rappresentante di Satana, carissimi. Noi dobbiamo forzare, perché il regno di Dio si forza. Ma come facciamo noi a forzare il regno di Dio? Alleluia, mediante la vita di santificazione, perché qualcuno che vive nel peccato andrà in inferno, chi non vuole ravvedersi andrà in inferno, chi vuole vivere secondo il piacere di questo mondo andrà in inferno. Carissimi, non è una maledizione, fa parte del Vangelo. Il Vangelo dobbiamo predicare e presentare Gesù Cristo morto e risuscitato. La risurrezione di Gesù Cristo è la tua vittoria, è la mia vittoria. Allora noi cosa dobbiamo fare? Dobbiamo imitarlo, dobbiamo camminare come lui ha camminato su questa terra, dobbiamo parlare come egli ha parlato su questa terra, dobbiamo comportarsi come lui si è comportato su questa terra. È molto importante, carissimi, alleluia. Ecco il risveglio. Il risveglio è fuggire dal peccato. Il risveglio è, carissimi, ricercare sempre, ogni giorno, almeno la presenza di Gesù. Il risveglio è camminare secondo la volontà di Dio. Quando molti parlano del risveglio, pensano ai miracoli, pensano alla potenza dello Spirito Santo. Se c'è la potenza, caro mio, ci sono anche i miracoli. Ma carissimi, cosa serve fare dei miracoli su questa terra e poi alla fine andare in inferno? Cosa serve? Cosa serve fare dei miracoli e alla fine perdere la sua anima? Cosa serve? Cosa serve, pastore? Cosa serve, fratello? Cosa serve, sorella? Dobbiamo costruire la nostra vita. Amen. Perché tutti siamo dei costruttori secondo la gloria del Signore nella nostra vita. Dobbiamo costruirci, carissimi, gli uni e gli altri. Amen. Oggi i fratelli non vogliono che qualcuno magari, amen, guarda la sua vita e dice: fratello, guarda, stai sbagliando, quello che stai facendo non va bene. Uno dirà subito: ma perché mi stai giudicando? Chi sei tu per giudicarmi? Carissimi, il giusto giudica di tutto e lui non è giudicato da nessuno. Amen. Oh Gesù, aiutaci. Ecco il Vangelo. Amen. La speranza, la certezza e la dimostrazione di tutto ciò che gli altri non vedono. Amen.
E questa cosa è molto importante. Il risveglio parte da lì. Hai dei problemi per confessare i tuoi peccati, vuoi vivere un risveglio. Ma da dove siamo? Hai dei problemi, carissimi, per vivere la vita di santificazione e tu vuoi vivere il risveglio. Non sognare, caro mio, non sognare, alleluia. Non ricerchi la volontà di Dio, non sei neanche sposato, stai convivendo con una donna o con un uomo e tu vuoi anche entrare nel regno di Gesù Cristo. Stai commettendo fornicazione ogni giorno e stai parlando della vita eterna. No, la vita eterna non è per te, la vita eterna è per chi si santifica. La vita eterna è per chi ha scelto di camminare secondo la parola di Dio. Anche se questa parola sembra difficile, anche se questa parola sembra dura, ma carissimi, almeno le cose buone sono sempre duri. Alleluia. Le cose buone sono duri. Allora, se vuoi una cosa morbida, entrerai in inferno. Caro mio, è la verità. Non ti sto giudicando, perché giudicarti non mi interessa, caro mio, ma io ti sto parlando di tutto ciò che è scritto nella parola di Dio. La gente non vuole più vivere il Vangelo, la gente non vuole più vivere secondo le scritture, ma cosa vogliono? Vogliono vivere secondo il piacere del mondo, ma vogliono essere anche salvati. No, carissimi, Dio non viene qui per salvare chi ha amato il mondo, perché la Bibbia dichiara che l'amore del mondo è inimicizia con Dio. Chi ama il mondo non può entrare nella vita eterna. Amen. Oh Gesù, aiutaci. Il risveglio, come vivere il risveglio? È di quella cosa che stiamo parlando, come vivere il risveglio. Amen. Perché il risveglio è una vita. Amen. E poi l'altra cosa, carissimi, qui che Gesù Cristo sta presentando, amen, andiamo lì nel Luca capitolo 22, oggi saremo un po' più veloci, amen, per stare un po' nel tempo, alleluia, perché sento proprio, alleluia, questo qua, sento proprio, alleluia, la gloria del Signore, amen. Luca capitolo 22, vogliamo leggere dal versetto 1 a 6. Oh Gesù, ecco il risveglio, come dobbiamo vivere il risveglio, come dobbiamo predicare durante il momento del risveglio, carissimi, amen. Quando parliamo del risveglio, è così, la cosa deve funzionare così. Luca capitolo 22 e vogliamo leggere dal versetto 1 a 6. La Bibbia dichiara, la festa degli asini, detta la Pasqua, si avvicinava e i capi dei sacerdoti, amen, siamo nel Luca capitolo 22. Se qualcuno mi segue, e i capi dei sacerdoti e gli scribi cercavano il modo di farlo morire, poiché temevano il popolo. Satana entrò in Giuda. Satana è entrato in Giuda. Chi era Giuda? Giuda era un apostolo. Carissimi, se Satana non era entrato in Giuda, Giuda non poteva vendere Gesù. Giuda non poteva tradire Gesù Cristo. Allora qui, carissimi, quando leggiamo questo versetto, pensiamo subito a una cosa. Satana non ha paura di entrare. Amen. Satana non ha paura di entrare, carissimi, amen, in un cristiano. Satana non ha paura di entrare, amen, in un pastore. Per dire che Satana può entrare nella vita di chiunque lui vuole. È perciò che noi dobbiamo avere sempre la parola nella bocca, in mano e nel nostro cuore. Perché chi apre il suo cuore, Satana non tarderà ad entrare. Guardate qui un apostolo, e questo apostolo ha liberato dei indemoniati. Questo apostolo ha predicato il Vangelo. Giuda ha fatto anche dei miracoli. Giuda ha seguito gli insegnamenti di Gesù Cristo. Giuda, carissimi, ha predicato il Vangelo. Giuda ha presentato Gesù Cristo come l'unico Salvatore. Ma Satana è entrato in lui. Qualcuno riesce a capire quello che stavo dicendo? Non lo so, se qui qualcuno dirà, ma perché la Bibbia sta giudicando Satana, scusatemi, Giuda? Satana è entrato.
Satana è entrato in Giuda. Amen. E cosa si chiama? La Bibbia dichiara, questo Giuda, amen, si chiamava Iscariota, che era nel numero, scusatemi, che Giuda era nel numero dei 12. Allora Giuda faceva parte dei 12 apostoli. Se Satana è entrato in Giuda, caro mio pastore, caro mio fratello, sorella, cara mia, sappi una cosa, che se tu apri la porta, Satana può entrare in te. Anche se profetizzi, anche se hai una chiesa, anche se hai tante chiese dappertutto, anche se hai la Bibbia in mano, ma se tu apri il tuo cuore, Satana entrerà nello stesso momento. Alleluia. Allora qui non si trattano dei pagani, ma si trattano dei apostoli. Degli apostoli. E Satana è entrato in Giuda. La Bibbia dichiara, Giuda era uno dei 12 e egli andò a conferire con i capi dei sacerdoti. Giuda è andato direttamente, appena Satana è entrato in lui, subito lui è andato a realizzare il suo progetto. Subito è andato. E cosa è successo? La Bibbia dichiara qui, lui è andato con i capi dei sacerdoti e i capitani sul modo, i capitani sul modo di consegnarlo nelle loro mani. Essi si rallegrarono e, alleluia, cosa hanno fatto? Loro si sono rallegrati e poi cosa hanno fatto? Hanno dato i soldi a Giuda. Carissimi, quando, alleluia, alleluia, ecco, grazie fratello Massimo, mi hai anticipato un pochino, amen, ma siamo sempre qui, gloria a Dio, per dire che veramente abbiamo lo stesso spirito. Allora, è quello che volevo dire, Satana è stato già, Giuda è stato già corrotto. Quando lui lavorava con Gesù Cristo, la Bibbia dichiara che Giuda era ladro. Giuda rubava i soldi della chiesa di Gesù, per dire dell'assemblea di Gesù. Invece è lui che teneva la cassa di questa chiesa, ma già Giuda rubava. Allora quello che ha fatto qui Giuda non è una cosa strana, no, non è una tentazione, ma Giuda ha praticato chi lui era veramente. È andato a prendere soldi perché era uno che amava soldi. Oggi molti fratelli amano soldi, carissimi, amano soldi da morire. Degli apostoli che amano soldi, l'unica cosa che loro sanno fare è parlare di soldi, è cercare dove c'è soldi. Carissimi, hanno perso il Vangelo, hanno perso l'origine del mandato e cosa fanno? Sempre soldi. Queste persone, voi pensate che questi apostoli sono tentati? No, perché loro amano il denaro, amano i soldi. Molti pastori oggi l'unica cosa che loro sanno è parlare di soldi. Paghiamo, pagate, fate così. Il loro linguaggio è il linguaggio di denaro, il linguaggio di Cesare, come diceva Gesù Cristo. Gesù ha detto, ma guardate sui vostri soldi. La foto, di chi è questa foto? Hanno detto è la foto di Cesare. Allora date a Cesare la cosa di Cesare. Amen. E qui Giuda già corrotto dall'inizio. Gesù Cristo sapeva tutto, ma Gesù non diceva nulla perché Giuda ha avuto l'opportunità di ravvedersi. Giuda aveva l'opportunità di abbandonare il suo, la sua vecchia natura. Giuda aveva la possibilità, l'opportunità di confessare, ma Giuda non ha mai voluto. Ha iniziato a rubare nella casa di Gesù Cristo, la casa dell'assemblea, l'assemblea di Gesù Cristo. Loro non hanno detto nulla, magari lì non c'era abbastanza soldi, ma mano a mano lui cresceva e aveva il risguardo dappertutto. È andato per qualche moneta
e ha venduto il maestro. Ha venduto il maestro. E sapete quanti Giuda abbiamo all'interno delle nostre chiese? Quando parliamo di Giuda, non è solo uno che vende Cristo, ma quando parliamo di Giuda, ci sono coloro che, carissimi, amano soldi, fanno parte della famiglia di Giuda. Chi si trova nella chiesa e lui parla solo di soldi è un Giuda. Alleluia. Oh Gesù Cristo, aiutaci. E ci sono messi d'accordo e lui ha venduto il maestro. E lui fu d'accordo e cercava l'occasione buona per consegnarlo Gesù. Avete visto? Lui cercava solo la possibilità, la situazione favorevole per consegnare Gesù. Perché? Perché aveva incassato soldi. Aveva già incassato i soldi, carissimi. Ma quante persone vendono fino adesso? Quanti cristiani, quanti figli di Dio vendono sempre Gesù Cristo? Ma quanti? Ma sono tanti che vendono Gesù. Carissimi, quando tu vai a sposare un pagano stai vendendo Gesù. Quando tu vai a prendere una pagana come la tua donna, hai già venduto Gesù. Quando tu ti masturbi, hai già venduto Gesù. Quando tu stai rubando dove lavori, stai vendendo Gesù. Quando tu stai camminando con un cuore orgoglioso, stai vendendo Gesù. Quando tu stai camminando con la sigaretta in mano e ogni domenica sei in chiesa per pregare, stai vendendo Gesù. Chi ama il peccato vende Gesù ogni giorno. Alleluia. E Paolo poteva dire che chi pratica il peccato sta riportando Gesù sulla croce. Alleluia. E questo è il messaggio che noi dobbiamo annunciare ai fratelli, noi pagani. Amen. Perché qualcuno dirà, ma perché oggi parliamo troppo delle cose che succedono nelle chiese? Carissimi, la chiesa è la sposa e la sposa deve lavarsi. La chiesa è il tesoro di Gesù Cristo. Allora la chiesa ti deve preparare. Ai pagani noi annunciamo Cristo. Noi non possiamo andare a parlare di Giuda ai pagani. Non è loro, amen, non è la loro parola. Ma i pagani hanno bisogno di Gesù Cristo. È perciò che a loro noi prendiamo Cristo come Salvatore, Gesù Cristo come agnello di Dio. Ma alla Chiesa dobbiamo toccare il peccato in profondità, carissimi. Dobbiamo denunciare ogni cosa che si fa nelle chiese, carissimi, perché queste cose manderanno tante chiese all'inferno. E Gesù Cristo ha parlato a queste 7 chiese nel libro di Apocalisse capitolo 2 e Apocalisse capitolo 3. E Gesù Cristo ogni volta diceva alla chiesa, a queste chiese, ravvedetevi, preparatevi, perché io ho già preparato tutto per voi, io ho già fatto tutto per voi, voi siete invitati, vi ho già dato gli inviti, allora voi dovete rispondere a questa chiamata. Allora l'evangelizzazione ci vuole anche all'interno della Chiesa. I cristiani hanno bisogno di essere invitati, non solo i pagani, perché quando parliamo dell'evangelizzazione tanti vedono solo i pagani o fuori. No, carissimi, iniziamo già da dentro prima di fuori, perché se noi non abbiamo una buona testimonianza all'interno delle nostre chiese, carissimi, quando il pagano arriverà lui si scoraggerà e tornerà ancora nel mondo e lui non tornerà più in una chiesa. Sapete quanti sono fuori che non vogliono sentire parlare della Chiesa? Perché la Chiesa oggi è diventata, carissimi, un luogo, scusatemi, amen, ma è vero che la Chiesa, la maggior parte, 95% delle chiese sono diventate, carissimi, dei luoghi dove Satana sta giocando, dove Satana ci sta rallegrando. Alleluia, oh Gesù, aiutaci. Oh Giuda, soldi, sempre soldi. Quando la Bibbia dice nel primo Timoteo capitolo 6, il versetto 10, carissimi, alleluia, lì andiamo per parlare, dobbiamo denunciare queste cose, carissimi. Se vogliamo che la Chiesa del Signore sia salvata, dobbiamo denunciare, fratelli, amen. La cosa riguarda tutti, amen. Gli altri sono dei ladri,
ma gli altri non vogliono neanche dare soldi. Quando si parla dell'offerta, loro vanno indietro. Anche loro amano soldi, carissimi. Quando parliamo dell'amore del denaro, non guardate solo, carissimi, gli anziani, ma anche dei fratelli amano i soldi, amen, in modo che non sono pronti per contribuire, non sono pronti per fare offerta, carissimi, alleluia. Vogliono sempre tenere soldi per loro. Come fai te a servire Dio senza la tua tasca? Come fai te a servire Dio solo con la lingua, amen, ma senza offrire, senza, carissimi, aiutare il tuo prossimo? Alleluia. Allora non pensare che la cosa non ti riguarda e riguarda sempre chi dirige una chiesa. No, carissimi, siamo tutti dentro. Primo Timoteo capitolo 6 versetto 10. Oh Gesù, aiutaci. Primo Timoteo capitolo 6. Vogliamo leggere il versetto 10. La Bibbia dichiara: infatti l'amore del denaro è radice di ogni specie di mali. Amen. E alcuni che vi si sono dati si sono sviati dalla fede e si sono procurati molti dolori. Alcuni che hanno preferito amare i soldi si sono procurati molti dolori. Non vanno più avanti, carissimi. Hanno la depressione spirituale, non riescono più a pensare, carissimi, a nient'altro. Alcuni non possono più neanche, carissimi, predicare il Vangelo. Il soldi ha danneggiato la loro mente. Il soldi ha preso il posto del Signore e loro pensano sempre a soldi. Alcuni fratelli lavorano 7 giorni su 7, quasi 24 ore su 24, solo per soldi. Non hanno neanche un tempo per pregare, non hanno neanche un tempo per prendere, almeno, intimità, comunione con il Signore. Sempre lavoro, sempre lavoro. Delle sorelle che lavorano, quando tu le vedi, non sembrano più una donna. Amen. Oh Gesù, aiutaci. E chi ama soldi si procura molti dolori, molti dolori. Sapete un dolore che cos'è? Un dolore fa male, un dolore disturba, un dolore veramente è una cosa, carissimi, che porta fatica. Amen. Molti piangono: oh, non ho più nulla nella banca, il conto è vuoto, non so come fare. Veramente, Gesù, aiutami, dammi soldi. Ma la loro vita di peccatore non ci interessa, non interessa questa vita. Amen. Ma l'unica cosa che interessa: Signore, voglio soldi, Signore, voglio questo, Signore, voglio una macchina, Signore, voglio alleluia, Signore, voglio un appartamento. Carissimi, ogni cosa rimanerà su questa terra. Non ho detto che è un peccato avere soldi, non ho detto che è un peccato avere una macchina, non ho detto che non è un peccato avere un appartamento, ma carissimi, la priorità della tua vita deve essere Gesù. Ecco il risveglio. Il risveglio vuol dire avere Gesù Cristo come la mia priorità. Amen. Gesù deve avere la precedenza su ogni cosa. Amen. La mattina ti alzi, non hai neanche tempo per pregare, corri come un matto per arrivare lì a lavorare. Se arrivi a casa sei stanca, sei stanco, non puoi neanche prendere la Bibbia e leggere. Alcuni leggono la Bibbia solo ogni domenica, dal lunedì a sabato. Non hanno tempo per aprire la parola di Dio. Ma come volete crescere, carissimi? Ma come volete servire Dio, carissimi? Ma come volete, carissimi, fuggire davanti al peccato, carissimi? Se la parola non è il vostro cibo durante la settimana, mangiamo la pasta, mangiamo il cibo normale, ma non mangiamo la parola. È pericoloso, carissimi, vivere così. È pericoloso. Che questa parola non si allontani dalla tua bocca. Gesù l'ha detto a Giosuè. Allora questa parola deve essere sempre qui, vicino alla nostra bocca. Per dire, la dobbiamo mangiare. Non leggere così come un giornale, no, ma la dobbiamo mangiare, meditare, perché questa parola è buona.
il risveglio. Amen. Non c'è il risveglio senza la parola. Non c'è il risveglio, carissimi, senza la parola. Senza la parola noi non possiamo vivere il risveglio. Impossibile. Dove abbiamo visto il risveglio senza la parola? Alleluia. Mandate il cuore, carissimi, alleluia, perché in questi giorni veramente le nostre dirette sono molto, amen, sono veramente alleluia, disturbati. Ma Gesù Cristo ci aiuterà, amen. Oh Gesù, perché Satana non avrà ragione su di noi. Gloria a te, Padre. Ok, qualcuno può anche uscire e poi entrare. Andiamo avanti, carissimi. Matteo capitolo 19. Oh Gesù. Allora, carissimi, dobbiamo predicare il Vangelo come gli apostoli. Guardate gli apostoli. Andavano ovunque. Entravano nelle sinagoghe per predicare, per annunciare Cristo. Perché all'interno delle sinagoghe, carissimi, la gente non insegnava la vera parola. Facevano dei chiacchiere, non insegnavano nulla, neanche la legge. Erano dei discorsi vani. Alleluia. E perciò che loro andavano lì. Questa cosa qua non siamo. Se oggi un fratello entra in una chiesa per condividere la parola, sono sicuro che lo cacciano via. Sono sicuro che non la chiamano neanche. Ma come vogliamo vivere lo sveglio, il risveglio? Come vogliamo vivere il risveglio se noi non siamo capaci di accogliere un fratello che vuole condividere la parola di Dio con noi? Come possiamo vivere il risveglio? Ditemi, carissimi. Perché ognuno ha la sua piccola dottrina, ognuno ha il suo modo di fare e basta. Non funziona così. Allora, Matteo capitolo 19. Siamo qui, versetto 21 a 26. Matteo 19, 21 a 26. Qui, carissimi, guardate quello che è successo. È una parabola di un ragazzo giovane. Ascoltate bene, perché qui stiamo parlando del soldi. Magari quando parliamo del soldi qualcuno pensa che ma questo pastore non vuole che la gente parla di soldi, non vuole che la gente offerta. No, non sono contro l'offerta. Non sono contro l'offerta. Ma il soldo non deve diventare un idolo per noi. Amen. Il soldi non può diventare, amen, la priorità nella vita della Chiesa. Ecco quello che dice. Alleluia. Alleluia. Oh Gesù Cristo, aiutaci Padre, abbiamo bisogno di te. Alleluia. Matteo capitolo 19, versetto 21 a 26. Guardate qui, questa piccola storia. La Bibbia dichiara, Gesù gli disse, allora potevamo iniziare dal versetto 16, è troppo lunga, amen, allora tagliamo un pochino. Alleluia. Vi prego che c'è la gente che manda dei messaggi e loro bloccano veramente, amen. Ecco, c'è la gente che mi manda dei messaggi in questo momento, non lo so perché, amen. E perciò, ok, proviamo a vedere anche il volume. Ok, qui provo ad aumentare. Alleluia. Credo che adesso va bene. Ok, va bene. Se va bene, si sente meglio. No, si sente bene. Credo che adesso va bene. Gloria a Gesù. Se va bene, mandatemi un messaggio così so che ci sente bene. Alleluia. Perché c'è la gente che la detta, loro mandano dei messaggi, non lo so veramente perché, ma credo che inizierò a bloccare queste persone. Perché quando prima della diretta nessuno manda il messaggio e appena siamo nella diretta mandano il messaggio su Messenger, non lo so
perché, ma credo che io preparerò una piccola bomba, però ecco, è molto importante, perché non siamo qui per mandare dei messaggi di auguri e altre cose, vogliamo insegnare il popolo di Dio. Molti strati mandano sera buonanotte, non mi interessa questa cosa, noi abbiamo la parola, amen. Noi non abbiamo ricevuto nulla, adesso loro devono ascoltare la parola. Allora dopo entrerò su Messenger per mandare dei messaggi a questo qua, sino tolgo l'amicizia con loro e beh, così possono imparare le cose. Ok, gloria a Dio. Allora qui stiamo dicendo questa storia un pochino lunga, amen. Allora tagliamo e iniziamo subito dal versetto 21. Allora qui si tratta di un giovane, un ragazzo, amen. La sorella mette un no, non lo so cosa vuole dire no, o se lei non sente, amen. Si sente bene, ok, gloria a Dio. Allora qui si tratta di un giovane ricco. Questo giovane aveva soldi, aveva materiali, aveva tante cose, amen. Gloria a Dio che lui era giovane e già era ricco. È una gloria, amen. Diamo sempre la gloria al nostro Gesù Cristo. Se c'è un giovane che mi sta ascoltando, che tu hai soldi, hai macchina, hai tutto, gloria a Dio, ma la priorità, sappi una cosa, è quella che vogliamo leggere adesso. Non sento più. Allora fratello Massimo esce e poi dopo rientri. Ecco. Alleluia. Alleluia. Ok, allora fratello Massimo può uscire e entrare, amen, così ci stiamo. Veramente dobbiamo pregare molto per le nostre dirette, perché ogni volta da una settimana che funziona così, amen, si sente malissimo. Allora, la voce. Ok, bene sorella. Alleluia. Prenderò un po' d'acqua e metterò un po' di bomba. Oh Padre, dobbiamo pregare un pochino anche per la rete, amen. Alleluia. Oh Padre, grazie per ogni cosa, che il tuo nome sia glorificato. Abbiamo bisogno di te, Padre. Aiutaci a stare dentro, Padre. Oh Gesù, vogliamo capirci, Padre, perché tanti non sentono la voce o la diretta è disturbata. Padre, vorrei mettere questa rete nel tuo mano, questo wifi nel tuo mano, Padre, anche la rete diretta nel tuo mano, Padre. Padre, noi sappiamo che tu sei meraviglioso. Grazie per tutto ciò che stai facendo in questo momento, nel nome di Gesù, così abbiamo pregato. Amen. Ok. Allora, un secondo solo che blocco qualcuno che mi sta mandando dei messaggi di continua. Allora così lei può imparare, solo un secondo. Alleluia. Gloria a Gesù. Alleluia, alleluia, alleluia. Gloria a Gesù. Ok, credo che dopo... Ok, dopo lo farò. Amen. Per adesso la lascio così, dopo lo farò. Alleluia. Ok, allora andiamo avanti. Allora dicevo che questo ragazzo era giovane, amen, e ricco, e si sei avvicinato a Cristo, amen, per farvi capire un po', amen, questa storia, che è anche bella, perché molti non capiscono bene quando Gesù Cristo parla, amen, e vedremo che questo ragazzo, se aveva capito quello che diceva Gesù Cristo, lui veramente non c'è più su questa terra, è vero, ma nel suo momento era l'uomo più felice del mondo. Allora qui questo giovanotto è andato davanti al Signore e voleva seguire Gesù e voleva servirlo, come tanti dicono: Gesù, io ti voglio servire. Ho sentito delle sorelle parlare così, dei fratelli parlare così: io voglio servire il Signore, Padre, ho bisogno della tua forza, ho bisogno della tua unzione per servirti. Ascoltami bene, amen. E qui questo giovanotto ha parlato con Gesù e Gesù gli rispose: perché mi interroghi interno a ciò che è buono? Ok, saltiamo questo qua. E questo giovanotto ha parlato con Gesù e Gesù l'ha detto: ma i comandamenti ti ricordi? Questo ragazzo
rispettava tutti i comandamenti, secondo lui. Amen. Ha detto a Gesù, guarda, io rispetto tutti i comandamenti. Ok. Gesù Cristo era contento. La Bibbia dichiara che Gesù Cristo l'ha guardato. Allora, e qui andiamo lì, leggiamo dal versetto 18. Quelli gli disse, e quelli gli chiese, e Gesù rispose: non uccidere, non commettere adulterio, non rubare, non testimoniare il falso. Onora tuo padre e tua madre e ama tuo prossimo come te stesso. Gesù Cristo è venuto su questa terra e Gesù ha aggiunto qualcosa ai comandamenti. Gesù ha detto alla fine: tu amerai Dio con tutta la tua forza, il tuo cuore, la tua anima, e tu amerai il tuo prossimo come te stesso. Ama il tuo prossimo come te stesso. Ecco i comandamenti di Gesù Cristo, perché tutti i 10 comandamenti sono stati cancellati e Gesù Cristo ha dato un solo comandamento. Amen. Amare Dio e amare il suo prossimo come se stesso. Ok. E poi il versetto 20, la Bibbia dichiara: e il giovane a lui tutte queste cose le ho osservate. Allora questo giovanotto ha detto a Gesù: ma io ho osservato tutto, Gesù, ho già osservato tutto. Lui aveva dimenticato cosa per dire amare suo prossimo come se stesso. Lui ha dimenticato, lui lo sapeva. Magari lui faceva dei regali agli altri, magari lui cucinava, portava anche da mangiare ai poveri, ma lui aveva capito cosa voleva amare il suo prossimo come se stesso. Allora, guardate quello che ha detto il maestro. La Bibbia dichiara che mi manca ancora. E Gesù gli disse: se vuoi essere perfetto, va, vendi ciò che hai e dallo ai poveri. Allora Gesù lo sta dicendo: tu hai rispettato tutti i comandamenti secondo te, va bene, ma vai, vendi tutto ciò che tu hai e poi non tenere i soldi per te, dà questi soldi ai poveri, ai bisognosi. Ciò che hai e dai ai poveri e avrai un tesoro nei cieli. E Gesù Cristo ha detto a questo giovanotto: vendi tutto, dai questi soldi ai poveri, ai bisognosi, e tu avrai un tesoro nei cieli. Ma questa è una grande promessa. È una bellissima promessa, ma questo giovanotto non ha ascoltato bene la fine della frase di Gesù Cristo: avere un tesoro nel cielo. Carissimi, tutto ciò che facciamo è per cosa? È per avere un tesoro nel cielo. È per ciò che noi predichiamo il Vangelo. È per ciò che andiamo ovunque, carissimi, per annunciare Cristo, perché noi sappiamo la nostra ricompensa sarà grande. Ma questo ragazzo non ha capito questa ricompensa. E poi vieni e seguimi. E Gesù Cristo è stato chiaro: mi vuoi seguire? Vai, vendi tutto e seguimi. Qualcuno dirà: ma pastore, allora sì, adesso io voglio seguire Gesù Cristo, per esempio, devi vendere la mia casa, vendere tutto, la mia macchina, e poi così non avrò più nulla e vado a seguire Gesù? No, non è quello che sta dicendo Gesù Cristo. Vendere, amen, vendere e regalare, carissimi, amen. Allora, prima di vendere, uno deve essere sicuro di quello che lui vende, è vero, sì, perché tu non puoi vendere qualcosa contro la tua volontà. Allora, ascoltami bene, amen. Ovvero come diventare cristiano. Ok, allora qui carissimi, ascoltatemi bene. Allora, vendere, tu non puoi vendere una cosa senza essere convinto di quello che stai facendo.
Amen. La prima cosa. Allora, per vendere, tu devi essere sicuro, tu devi essere convinto. Ma questo giovanotto dichiarava amare il suo prossimo, ma quello che diceva lui era solo parola. Lui non era convinto. Amen. Perché la maggior parte delle persone che vivevano sotto la legge praticavano la legge, ma non con il cuore. Perché nel quello periodo non c'era ancora la fede come manifestiamo a causa della morte e la risurrezione di Cristo. Perché oggi dimostriamo le cose che gli altri non vedono la fede. Ma nella loro epoca facevano i sacrifici e tutto ciò che facevano erano le cose di parola. Amen. Ok, andiamo avanti. Lasciate amen, dire tutto ciò che vogliono, non c'è problema, è una piattaforma. Amen. Ci penso io. Amen. Non c'è problema. Lasciate perdere. Seguitemi bene perché ci sono tante distrazioni. Avete visto? Satana vuole bloccare la diretta, non riesce a bloccare e beh, manda amen, alcune persone per fare cosa? Per distrarre. Io ho un argomento da sviluppare, non tocco un'altra cosa. Amen. Ecco, chi vuole parlare di un'altra cosa aspetta e poi alla fine posso prendere qualcuno, quella persona, fare anche una diretta insieme a lui e dimostrare che lui sta pensando veramente è il progetto di Satana o è il progetto di Dio. Allora non abbiamo paura per questo. Allora, lascia, seguiamo benissimo, non dobbiamo entrare nella distrazione. Amen. Sino non possiamo essere discepoli, perché un discepolo è uno che è disciplinato, educato. Amen. E sono una piattaforma, ma sono senza educazione. Prego Gesù Cristo che Cristo li aiuti amen, a ricevere la prima di parlare di Dio. Uno deve essere educato. È perciò che la Bibbia ha detto: fate di tutte le nazioni miei discepoli. Prima di insegnarli saranno battezzati e poi dopo gli insegniamo la parola. Allora chi non è educato non può ricevere il battesimo, è impossibile. Amen. Ok, andiamo avanti. Allora, questo giovanotto praticava la legge, ma non praticava la legge come oggi noi abbiamo la grazia di praticare la legge di Cristo. Tu amerai Dio con tutto il tuo cuore, la tua anima, la tua forza, e amerai il tuo prossimo come te stesso. Amen. Questo è importante. Allora, questo giovanotto pensava praticare la legge del Signore, 10 comandamenti, invece no. Secondo lui praticava, ma Gesù Cristo ha dato la conclusione. Lui non è stato in grado di superare, amen, questa piccola prova. Amen. E la Bibbia dichiara, Gesù gli dice: vai, vendi tutto se vuoi essere perfetto. Per dire che questo ragazzo, amen, praticava la legge, ma lui non era perfetto. Lui non era perfetto. Amen. Perché è vero quello che questa versione sta dicendo, perché la legge, i 10 comandamenti non hanno perfezionato nessuno. Ebrei capitolo 10. Loro hanno fatto tanti sacrifici, ma nessuno è stato perfetto, nessuno è stato giustificato secondo la legge. Ma questo uomo pensava essere perfetto e Gesù Cristo l'ha fatto capire che solo lui può portare qualcuno alla perfezione. Tutti quelli che dicono essere perfetti, per dire che loro ci stanno ingannando. Alleluia. Non so se qualcuno mi ha capito per bene. Oh Gesù, gloria a te Padre. Allora carissimi, la cosa è stata chiara. E questo Gesù l'ha detto: se essere perfetto, allora vai, vendi tutto, perché adesso ce l'hai abbastanza, vendi e regali i soldi agli altri. Gesù non ha detto vendi e portami i soldi, come fanno tanti. Andate lì, vendete tutto ciò che avete e portatemi. Alcune religioni, sapete come hanno fatto? Hanno ingannato tante persone. Quando la gente voleva morire, erano nell'ultimo tempo della loro vita, cosa hanno fatto? Almeno alcuni
anziani o non lo so, alcuni responsabili delle chiese hanno detto vendete tutto o datemi tutto, date tutto alla chiesa, i vostri soldi, la vostra eredità, date tutto alla chiesa perché voi sarete salvati. Amen. Dopo la morte voi entrerete nella vita eterna. Hanno rubato la gente che era disperata, carissimi, la gente che era alla fine di vita. Hanno rubato questa gente e hanno ottenuto questa ricchezza fino ad oggi, ma questa gente renderà conto al Signore. Amen. E qui Gesù ha detto: vendi e dà tutto ai poveri e seguimi. Seguimi. Allora, chi vuole seguire Gesù Cristo deve accettare e vendere tutto. In che senso? Vendere il tuo orgoglio. Perché molti vengono qui, invece di seguire altri dirette, no, vengono lì da me, ma per insultare, per trattarmi male. Questo è l'orgoglio. È l'orgoglio. Loro devono prima vendere questo orgoglio prima di pensare parlare di Gesù Cristo o di Dio. Amen. Questo è l'orgoglio. Uno deve vendere la sua ignoranza, perché molti sono ignoranti. Carissimi, camminano secondo gli idoli, sono stati ingannati dai responsabili religiosi e pensano che conoscono la parola di Dio. Invece sono fondati negli idoli, secondo Esodo capitolo 20. Anche se noi leggiamo Esodo capitolo 20, loro non possono capire perché sono già stati ingannati da piccoli. Che Gesù Cristo libera questa gente nel nome di Gesù. Alleluia. E Gesù Cristo ha detto a questo ragazzo: vai a vendere tutto. Vendi tutto. Amen. Vendi tutto. Perché molti fanno dei commenti durante la diretta, ma quando le chiamo non mi rispondono. Quando dopo la diretta le chiamo, non mi rispondono. Molti vengono qui a trattare male, ma quando io le chiamo per parlare dolcemente con loro, scappano. Allora, io non lo so, non lo so cosa vogliono. Alleluia. Ma siamo qui per distruggere l'opera malvagia di Satana e seminare l'opera buona di Gesù Cristo. Amen. È quello che dobbiamo fare, carissimi. Gli apostoli, dopo la guarigione di questo uomo zoppo, nell'Atti degli Apostoli capitolo 4, sono stati presi e cacciati via nel prigione. Pietro e Giovanni sono stati cacciati nel prigione a causa della predicazione riguardando la risurrezione di Gesù Cristo. Amen. Allora, carissimi, il prezzo di un risveglio, è quello che voi notate durante la diretta. Gli insulti, amen, le parolacce, carissimi, amen, il modo di trattare l'altro. Allora, chi viene qui a parlarmi male, secondo te questa persona mi vuole bene come lui stesso, mi ama come lui stesso? No. Allora la parola di Dio già porta questa persona alla confusione. Perché se tu vieni a insultare un servo di Dio, anche se fra virgolette sta mentendo, ma tu vieni a insultare, ma tu che insulti il tuo prossimo, ma tu non ami il tuo prossimo come te, allora per Dio sei già fuori strada. Guai a te. Guai. Avete visto, carissimi? Lasciatemi rispondere. Amen. Lo Spirito Santo mi darà la parola giusta per esortare questa gente. Amen. Ok, andiamo avanti. E questo giovanotto, cosa è successo? La Bibbia dichiara nel versetto 22, sempre di Luca 19, ma il giovane, udita questa parola, se ne andò rattristato. Guardate, uno che ha praticato tutti i 10 comandamenti, Gesù Cristo l'ha chiesto una piccola cosa e cosa ha fatto lui? È andato via con una tristezza. Vuole dire che questa persona faceva solo chiacchiere. Questo giovane non praticava la parola di Dio. Amen. Era una cosa finta, era la religione.
Molti praticano la religione e pensano che stanno camminando con Cristo. No! Gesù non è d'accordo con loro e Gesù non è presente nella loro vita. E questo giovanotto ha udito Gesù parlare e lui è diventato triste. È andato via. Perché? Perché lui amava i soldi più di Dio. Ecco. Perché lui amava i suoi beni più di Gesù Cristo. Perché Gesù non ha detto vai a vendere, poi stai a casa tua. No. Gesù ha detto vai, vendi tutto e seguimi. E lui, è stato lui a dire a Gesù, io ti voglio servire, ti voglio seguire. Avete visto? Guardate qui, quando prendiamo il versetto 16, amen, ed ecco, un tale lì si avvicinò e disse, Maestro, che devo fare di buono per avere la vita eterna? È lui che ha chiesto la vita eterna a Gesù. È lui che è venuto davanti a Gesù per fare questa domanda. Caro mio, se non sei pronto, non andare lì, carissimi, amen, a fare delle domande a Gesù. Perché molti dicono, Gesù ti voglio seguire, ti voglio servire. Ma voi non sapete che per servire Gesù Cristo c'è un prezzo. Voi non sapete che per servire Gesù Cristo c'è un prezzo. Voi non sapete che per servire Gesù Cristo tu sarai insultato. Non sapete che per servire Gesù Cristo sarai maltrattato. Non sapete che per servire Gesù Cristo la gente ti caccerà in prigione. Non sapete che per servire Gesù Cristo sarai denunciato. Non sapete queste cose. Allora lasciate il Signore in pace. Lasciate il Signore in pace, carissimi. Molti dicono, Gesù, io ti voglio servire, voglio fare la tua volontà, voglio stare con te, voglio adorarti. Carissimi, adorare Gesù Cristo, ci sono delle regole da seguire. Sei pronta? Se tu ricevi degli insulti, sei pronta a benedire questa persona che ti ha insultato? No. Se tu ricevi un schiaffo, sei pronta a accettare lo schiaffo e dare anche l'altra parte? Non ci credo. Siamo pronti per camminare con Gesù Cristo e qualcuno dirà, ma anche tu sei con loro, tu parli come loro, come mai sei pronto a dire sì, io rispondo che veramente io sono un servo di Dio? Sei pronto a rispondere così? Invece tutti vogliono servire il Signore. Allora, il risveglio ha un prezzo. Molti vogliono servire Gesù, tanti vogliono aprire una chiesa per il loro scopo proprio, ma non sanno che aprire una chiesa tu devi essere in grado di prendere cura delle pecore. Non sono le pecore che devono prendere cura di te, ma sei tu a prendere cura delle pecore. La Bibbia dichiara che è il papà, il babbo che prende cura dei figli. Vuoi che gli altri ti chiamano babbo e loro prendono cura di te? Vuol dire che non hai mai conosciuto Cristo. Alleluia. Oh Gesù, aiutaci. Ma siamo pronti veramente? Vogliamo entrare nella vita eterna come ha chiesto questo giovanotto? Tutti vogliono entrare nella vita eterna, tutti vogliono entrare nel paradiso, ma nessuno vuole pagare il prezzo. Nessuno vuole rinunciare a sé. Grazie sorella Maria. Nessuno vuole rinunciare a sé. Ma tutti vogliamo tenere ancora la nostra vecchia natura, la nostra carne e rispondere a tutti. Non può neanche dire grazie a Gesù per tutto ciò che sta succedendo. No, ma appena qualcuno parla tu rispondi. Appena uno ti insulta tu rispondi. No, se vuoi entrare nella vita eterna tu devi avere uno scopo, la vita eterna. E tu devi sempre puntare su questo scopo. Non devi guardare né a destra né a sinistra. Tutti quelli che si agitano tu devi considerare come sono dei venti che passano. Noi non dobbiamo, carissimi, dare rette a chi si sta agitando. Amen. Anche se la gente ti insulta, tu quello che tu devi fare è di guardare lo scopo. Perché per seguire il maestro
non pensare che Satana ti lascerà in pace. Per seguire il Maestro Gesù, non pensare che i problemi ti lasceranno in pace. Per seguire Gesù Cristo, non pensare che non ci saranno delle difficoltà davanti. Le prime difficoltà saranno i tuoi prossimi. Il tuo prossimo sarà la tua prima difficoltà. Per dire, i cristiani saranno le tue prime difficoltà. Amen. I servi di Dio saranno la tua prima difficoltà. I fratelli in Cristo saranno la tua prima difficoltà. Ma tu non devi guardare tutto. Non devi guardare queste cose. Perché quando gli atleti vanno a fare una gara, loro non guardano, carissimi, il pubblico. Non guardano, carissimi, almeno come si chiama lì? Non guardano il popolo, no. Quando gli atleti vanno a fare la gara, a correre, non guardano, carissimi, chi viene per aiutare un altro. Quando i calciatori si trovano, carissimi, sul campo di calcio, non tengono conto di chi sta urlando lì, ma loro guardano il pallone e il loro scopo è di fare gol. Carissimi, il risveglio, dobbiamo sapere che il risveglio, amen, è come il pallone, la palla, e dobbiamo giocare. Tu non devi guardare né a destra né a sinistra. Lascia la gente parlare, lascia la gente agitarsi, lascia la gente dire tutto ciò che vogliono. Noi dobbiamo fare solo quello che ci chiede il Signore. Amen. Noi dobbiamo fare solo tutto ciò che ci chiede il Signore. Amen. Ecco, se tu vuoi vivere il risveglio, ma se tu vuoi camminare secondo il mondo, allora tu puoi cambiare il tuo sguardo, puoi guardare tutto ciò che vuoi. Adamo e Eva erano nel giardino e Dio ha detto: voi potete mangiare di tutti gli alberi del giardino, ma questo albero voi non avvicinate, non guardate, non toccate e non mangiate. Lasciate questo albero, non guardate neanche. E cosa è successo? Satana ha fatto guardare da Eva questo albero. Satana ha cambiato lo sguardo della Eva e la Eva ha guardato l'albero della conoscenza del male. Alleluia. Carissimi. Allora, carissimi, Satana si chiama il serpente anziano, vecchio. Ma carissimi, oggi Satana non inganna più come un serpente, ma Satana usa l'uomo, l'essere umano, per distrarre, per ingannare, per far arrabbiare, carissimi, per fare perdere il controllo. Ecco così, perché quando io sto insegnando, il Signore mi ha dato, carissimi, amen, un limite, e il Signore mi ha dato, carissimi, un scopo. E quando Satana cosa fa? Manda delle persone per distrarmi, così io lascerò la linea del Signore e inizierò a parlare delle cose che non hanno senso. In questo momento Satana mi vuole fare entrare nella distrazione, si chiama la distrazione. La distrazione. Invece noi non siamo qui per distrarci, sino io preferisco andare a dormire, ho lavorato tutta la giornata, è meglio stare lì sul divano, bere un'acqua fresca e poi dopo andare a dormire per il giorno di domani. Ma noi non veniamo qui a perdere un'ora e mezza per fare chiacchiere, no, lasciate, amen, i discepoli di Satana fare ciò che vogliono e noi guardiamo dritto, amen. Ok, allora questo giovanotto è diventato triste. Perché? Perché Gesù gli ha spiegato come fare per entrare nella vita eterna. Oh Gesù. Gesù non le ha detto un'altra cosa. Gesù le ha spiegato, perché lui ha fatto una domanda a Gesù nel versetto 16 e Gesù l'ha risposto.
facendo vedere la strada per entrare nella vita eterna. E questo giovanotto, è diventato triste. Amen. Perché? Perché lui amava più il bene di Gesù Cristo. Ma come? È perciò che Gesù Cristo ha detto che sarà molto difficile per un ricco di entrare. Amen. Molto difficile, non impossibile, molto difficile. Perché il soldi porta all'orgoglio. Amen. La conoscenza gonfia, ma l'amore costruisce. Allora, quando noi veniamo su questa diretta, portiamo, amen, al massimo l'amore di Dio. E poi chi accetta, accetta. Chi non accetta è problema suo. Tanto io non risponderò, amen, a posto suo. No, io faccio il mio dovere e dopo, quando non ci sarò più su questa terra, secondo la volontà di Dio, io non risponderò per nessuno. Ognuno risponderà. Ognuno risponderà. Alleluia. Ognuno risponderà. Alleluia. Oh, gloria a te, Padre. Allora qui vogliamo finire. E cosa è successo? Nell'Atti degli Apostoli capitolo 5. Amen. E Gesù ha dato un bel esempio a questo giovane ricco per dire, ecco, per entrare nel regno di Dio non è una cosa facile, ma non è impossibile. Tu hai bisogno di rinunciare a ogni cosa. Amen. Rinunciare a ogni cosa. Questo è importante. Alleluia, gloria a Gesù. Atti degli Apostoli capitolo 5. Siamo già alla fine. Guardate quello che è successo. Amen. L'altra volta. No, Atti degli Apostoli capitolo 4 prima e poi dopo andiamo al capitolo 4 e 5 e finiamo. Atti degli Apostoli capitolo 4, il versetto 12. Atti degli Apostoli capitolo 4, il versetto 12. Vediamo il messaggio che dobbiamo annunciare. Amen. Dichiarare. Se qualcuno non ti dà questo messaggio, non camminare con lui, caro mio, cara mia. Alleluia. Atti 4, versetto 12. Vogliamo leggere solo quello, il versetto 12. In nessun altro è la salvezza. In nessun altro è la salvezza. Perché non vi è sotto il cielo nessun altro nome che sia stato dato agli uomini, per mezzo del quale noi dobbiamo essere salvati. Solo un nome. Ecco il messaggio che dobbiamo portare ovunque. Se qualcuno vuole, se uno non vuole, carissimi, è problema suo. Dobbiamo parlare di un solo nome, Gesù Cristo. Cristo vuole dire Salvatore. Questo è importante, carissimi. Un solo nome. Tu che mi stai ascoltando stasera, se tu non vuoi questo nome, la salvezza non sarà per te. Perché chi può salvare e chi salva il mondo, il suo nome è Gesù Cristo. Non c'è nessun altro nome. Chi ti parla di un altro nome è un bugiardo. Chi ti presenta un altro nome è un ingannatore, è un falso profeta. È un falso costruttore. Gesù Cristo. Gesù Cristo. Se vuoi essere salvato, devi accettare solo Gesù. Carissimi, gli altri nomi sono dei chiacchiere. Gli altri nomi, carissimi, amen, sono dei chiacchiere. Non accettate nessun altro nome. Se qualcuno vi parla di Gastone, scappate. Se qualcuno vi parla di Massimo, scappi. Se qualcuno ti parla di un pastore, scappi subito. Se qualcuno ti presenta un apostolo, scappi. Se qualcuno ti parla di un prete, scappi. Ma se qualcuno ti parla del maestro, Gesù Cristo, allora, caro mio, che la gioia entra nel tuo cuore. Se qualcuno ti presenta Gesù Cristo, allora dichiara questa parola con me. Alleluia. Gloria a te, Padre, perché solo Lui può salvare. La religione sta ingannando tante persone. Noi vi presentiamo altri nomi, vi presentiamo l'uomo invece di presentarvi il Creatore.
Noi vi presentiamo i miracoli invece di presentarvi il creatore. Noi vi presentiamo, carissimi, i soldi invece di presentarvi il creatore. Gesù è la via, Gesù è la verità, Gesù è la vita. Allora, carissimi, il risveglio è presentare Gesù Cristo come il Salvatore di chiunque confessa il suo nome. Chiunque crede in Lui non sarà mai deluso. Chi crede in Gesù Cristo sarà salvato. La Bibbia non ha dato un altro nome. Io non vorrei citare gli altri nomi perché non mi interessano. Non voglio parlare degli altri nomi perché per me mi fanno vomitare. Ma io vi voglio parlare solo di un nome: Gesù Cristo, il Mascia, il Re dei Re, il Signore dei Signori. Alleluia! A Lui appartiene la vita, a Lui appartiene la risurrezione, a Lui appartiene la vita eterna. Caro mio, se vuoi entrare un giorno nel soggiorno lì costruito per noi, tu lo devi accettare, perché nessuno è bello come Lui, nessuno è fedele come Lui, nessuno è buono come Lui, nessuno è giusto come Lui. Lui è molto giusto. Caro mio, se tu non stai bene di salute, vai, corre verso Gesù Cristo. Gesù Cristo è la salute perfetta, Gesù Cristo è la risurrezione. Se tu hai dei problemi, corri subito stasera, vai verso Gesù Cristo. Se tu non ce la fai, se non sai dove sbattere la testa, corri subito verso il Mascia, verso Gesù Cristo, perché è Lui il nostro Salvatore. Il risveglio è Gesù Cristo Salvatore. Ecco il risveglio. Chi predica Gesù Cristo porta il risveglio. Chi annuncia Gesù Cristo porta il risveglio. Chi parla di Gesù Cristo porta il risveglio. E carissimi, chi parla di Gesù Cristo sono i miracoli che lo devono seguire. I miracoli corrono dietro di te, perché i miracoli sono attirati da un solo nome: Gesù Cristo. Gesù Cristo è il miracolo. Ogni cosa è possibile per chiunque crede. Marco capitolo 9 versetto 23. Caro mio, stasera non ho un altro nome da presentarti, non ho un altro nome da annunciarti a parte Cristo morto e risorto, Gesù Cristo, il nostro sposo. Noi siamo una sposa e abbiamo un solo sposo. Allora, chi vieni qui per insultare? Se tu mi stai insultando, io che porto Gesù, stai insultando Gesù Cristo, perché ho conosciuto qualcuno, magari domani ne parleremo, qualcuno che andava lì a Damasco per maltrattare dei fratelli che annunciavano Gesù Cristo, dei fratelli che presentavano Gesù Cristo. E cosa è successo sul cammino di Damasco? Questo uomo che si chiamava Saulo ha incontrato lo sposo, ha incontrato il difensore di questi fratelli di Damasco, e lui ha detto: ma perché mi sta perseguitando? Saulo pensava che lui perseguitava i cristiani, lui pensava che lui perseguitava il suo prossimo, ma lui non sapeva che Gesù Cristo abitava nella vita dei fratelli di Damasco. Lui non sapeva che Gesù Cristo abita in noi, e la Bibbia dichiara: se Cristo abita in me, di chi avrò paura? Se Gesù Cristo abita in me, chi mi farà del male? Caro mio, attenti, se tu vieni qui per insultare, sappi una cosa, che stai insultando un Dio meraviglioso, e questo Dio prenderà cura di te. Non sono io, perché io come Gastone non ho forza, non sono debole, io sono debole, ma chi abita in me è più forte di Goliath, è lui che prende cura. Chi abita in te ti difenderà. Allora, se la gente ti tratta male, se la gente racconta delle cose false su di te, se la gente ti vuole male, lascia stare sorella, lascia stare fratello, ma tu abbi sempre fede in lui, Gesù Cristo. Alleluia. Gesù è la via, Gesù è la verità, Gesù è la vita. Allora stasera ci fermiamo qui. Il risveglio è presentare Gesù come la nostra precedenza. Il risveglio è presentare Gesù Cristo
come la nostra priorità in ogni cosa che noi facciamo. La Chiesa deve presentare Cristo, la Chiesa deve parlare di Gesù. Ma qual è questa sposa che non parla mai del suo marito? Ditemi, qual è questa sposa che non presenta mai il marito suo agli altri? Quale? Carissimi, la Chiesa ha cambiato obiettivo, la Chiesa ha cambiato scopo, la Chiesa ci sta vergognando perché la Chiesa cammina senza lo sposo. Carissimi, è una vergogna che un uomo sposato lascia la sposa dietro e va a una festa da solo. È una vergogna che una donna sposata lascia il marito a casa e va a una festa da sola. Carissimi, questa cosa si chiama la prostituzione. E sapete quante chiese sono prostitute? Sapete quante chiese sono entrate nella prostituzione perché hanno nascosto lo sposo, hanno vergogna del loro marito e cosa fanno? Vanno a prendere un altro marito. E Gesù Cristo poteva dire a questa donna samaritana: anche il settimo marito non è il tuo, non è tuo, è un marito falso. Se tu hai Gesù Cristo come marito, ecco, tu hai il vero marito. Ma se tu hai il pastore come marito, se tu presenti un pastore, presenti un prete, presenti un apostolo, presenti una chiesa, vuol dire che tu non sei la donna di nessuno. Alleluia. Allora la prostituta è la donna di tutti, ma la Chiesa non è una prostituta, perché la Chiesa riconosce suo marito, la Chiesa riconosce suo uomo, la Chiesa riconosce suo appoggio e Gesù Cristo è il nostro appoggio. Alleluia. Oh, Rabashiba Kobaba. Gesù Cristo è il nostro appoggio. Gesù è il tuo rifugio. Alleluia. Fidati. Fidati. Stai sempre con Lui. Non cambiare visione, sorella. Non cambiare visione, pastore. Non cambiare visione, carissimo. Perché sono tante seduzioni in giro. Ci sono dei falsi. Molti fratelli sono entrati nelle alleanza di questo, fanno dei patti dappertutto. Carissimi, attenti, un patto ci può fare cambiare visione. Un patto, un'alleanza ci può fare cambiare visione. Attenti, carissimi, attenti. Non ti ho detto di non collaborare con gli altri, ma attento con chi collabori. Attento, pastore, con chi cammini. Se Gesù Cristo non è in mezzo, se Gesù Cristo non è in centro, se Gesù Cristo non è la priorità di questa alleanza, non entrare, carissimi, perché se no perderà la visione e chi ha perso la visione diventa un vecchio profeta. Il vecchio profeta non vede più. Il vecchio profeta è cieco. Amen. Oh Gesù, aiutaci. Grazie Padre. Grazie per la tua parola, Gesù. Grazie per la tua presenza, Padre. Grazie Gesù Cristo per ogni cosa, Padre, stasera. Gesù, vogliamo rimettere chi viene qui per disturbare nel tuo mano. Padre, la Bibbia dichiara: voi conoscerete la verità e la verità vi farà liberi. Padre, questa gente ha bisogno di conoscere la verità. Padre, chi viene su questa diretta ha bisogno di conoscere la verità. Ti prego, Gesù, qualcosa per loro. Padre, ti prego, qualcosa per loro. Come Saulo è diventato Paolo, io stasera voglio profetizzare nella vita di qualcuno. Anche se questa persona è venuta qui per disturbare, per portare distrazione, per insultare. Oh Padre, in modo che Saulo è diventato Paolo, io stasera profetizzo nella vita di questa persona nel nome di Gesù. Padre, il campo è grande, ma non hai abbastanza operai. Padre, stasera hai bisogno degli operai. Aiutaci. Oh Gesù Cristo, io voglio essere usato. E so che stasera qualcuno vuole essere usato. Che il tuo nome sia glorificato, Padre. Nel nome di Gesù. Così è operato. Amen.
Ricevete la parte del Signore, carissimi, amen. Ecco, la diretta si ferma qui. Buonanotte a tutti. Ci vediamo domani, amen. Sempre con lo stesso argomento, carissimi, amen. Vogliamo dettagliare, amen, ogni cosa che può succedere per farvi capire se viviamo un momento di risveglio o no. Perché, carissimi, stiamo vivendo già il risveglio, ma tanti non capiscono perché. Perché sono stati insegnati diversamente. Allora loro pensano a un altro risveglio, invece stiamo vivendo già il risveglio. Amen. E Gesù Cristo ci aiuterà a dettagliare ogni cosa, amen, per farvi capire che stiamo vivendo il risveglio. Amen. Allora non sognate, non cercate un altro risveglio da un'altra parte. Ogni continente, ogni paese, ogni nazione, carissimi, amen, vive il risveglio, ma secondo Dio. Amen. Secondo Dio. Allora voi non dovete guardare il risveglio in Stati Uniti e volere vivere la stessa cosa. No, carissimi, attenti, perché tanti sono ingannati così. Loro vedono quello che succede lì in America, spiritualmente parlando, e vogliono vivere la stessa cosa. Impossibile. Ma sapete quanto tempo gli americani hanno fatto con la parola di Dio? Loro hanno dato veramente il loro cuore a Dio. Ma qui in Italia cosa abbiamo? Idolatria. Idolatria. Soldi, onore, gloria. Carissimi. E vogliamo vivere come loro. È un esempio che sto dando. Sono tanti altri paesi dove si vivono, carissimi, amen, tanti risvegli. Noi non possiamo vivere lo stesso risveglio come loro. Allora, Gesù Cristo sta dicendo, noi in Italia dobbiamo vivere la parola. La parola. Perché la nostra tradizione si sta danneggiando. Dobbiamo ritornare alla parola. Allora, il nostro risveglio qui in Italia è la parola. È tornare alla parola. Amen. Ecco il primo passo che noi dobbiamo fare. Allora è inutile andare a pensare a, non lo sai, dei miracoli, a delle cose grandi, carissimi, no. Gesù Cristo non vuole seminare i miracoli dove c'è il vuoto, dove non c'è la parola. Perché, carissimi, la base, il fondamento di un risveglio deve essere la parola. È la parola. All'inizio, al principio era la parola. Amen. Allora, il principio era la parola. Allora, inutile andare a cercare dei miracoli, no? Delle guarigioni, delle cose, e poi dopo, quando hai finito tutto, è la guarigione che ti porterà in cielo. Sono i miracoli che ti porteranno nella vita eterna. Quando abbiamo l'idolatria, quando noi abbiamo delle difficoltà per leggere la parola di Dio, quando noi non vogliamo neanche accettare la dottrina di Cristo, carissimi, non sognate. Perché io vedo tanti che stanno sognando e quando le vedo ho pietà per loro, perché non hanno capito cosa vuole dire un risveglio secondo la nazione. Amen. Non hanno ancora capito. La gente che non ha fede vuole sperimentare i miracoli. Ma carissimi, da dove siamo usciti? Allora dobbiamo essere chiari con tutti. Prima la parola. Quando Dio vedrà che la parola è stabilita, la parola è praticata qui in Italia, abbiamo denunciato le cose, perché quelle cose anche ne parleremo domani. Tanti hanno paura ma vogliono vivere i miracoli. I miracoli non possono cambiare la gente. Carissimi, è la parola che cambia. Ascoltatemi bene. Non ho mai visto nella Bibbia i miracoli cambiare il cuore della gente. Non ho mai visto, solo fatemi vedere. È la parola che trasforma. È la parola che cambia. Quando abbiamo capito la parola, ecco i miracoli possono seguire. Così noi possiamo sapere che da dove viene questo miracolo o da dove vengono i miracoli. Perché c'è l'incredulità qui nella nostra nazione, noi nella nostra terra. Siamo increduli e vogliamo vivere quali miracoli. Amen. Allora, carissimi, è importante che Gesù Cristo ci aiuti a capire e a dettagliare ogni cosa secondo la sua volontà, non secondo la volontà di un uomo. Amen. Secondo la sua volontà. Fino a che Gesù Cristo non ha preso il posto nel cuore degli italiani, carissimi, non andate a sognare vedere dei miracoli grandi. Se no la gente andrà a attribuire questi miracoli alla Madonna. E alla fine cosa direte?
la gloria di Gesù Cristo non deve essere data a qualcun altro o a qualcun altro. Questo è importante, carissimi. Ascoltatemi bene. La gloria del Signore non deve essere attribuita a qualcun altro. Allora torniamo tutti a vivere la parola. Prima la parola. Quando avremo capito la parola, allora in questo momento possiamo cercare i miracoli. Possiamo cercare i miracoli. Avete visto durante il Covid-19, durante il coronavirus, avete visto le cose che sono successe qua? Magari alcuni cristiani non si informano, non guardano neanche in televisione. Avete visto tutto ciò che è successo? Ognuno si alzava per fare la sua pratica, invece di tornare alla parola e capire che effettivamente anche nel tempo di Davide ci sono state anche delle malattie così, e questi re hanno pregato il vero Dio, ma no, nessuno parla. Avete visto? La gente farà uscire delle statue, delle cose per girare con l'elicottero, tutto. Avete visto queste cose? La confusione. Il nostro Dio non è un Dio di confusione. Non è un Dio. Elia ha detto al popolo: scegliete, voi dovete scegliere. Chi vuole adorare Dio, mettiti. Chi non vuole, mettiti dall'altra parte. Prima di fare i miracoli, voi dovete scegliere. Siamo arrivati al momento in cui ognuno deve scegliere. Perché non voglio attribuire il miracolo di Gesù Cristo, non voglio attribuire al Dio di Baal e da Astarte. No. Questo è importante, carissimi. Attenti, carissimi. Dio sta parlando profeticamente. Ascoltatemi bene. Alleluia. Ora questa cosa è importante, perché sennò dopo la gloria sarà rubata e data all'altro. Allora qui, carissimi, torniamo alla parola. Punto, basta. Se c'è qualcosa da denunciare, diciamo. Se c'è qualcosa, carissimi, da cancellare, cancelliamo. Spariamo il Vangelo dappertutto, senza vergognarsi, senza avere paura di nessuno. Il Vangelo, non facciamo la vita, ma pratichiamo il Vangelo e predichiamo il Vangelo. Lasciamo la politica. Non siamo dei figli di Dio, siamo dei difensori della santa dottrina. Allora difendiamo la dottrina di Cristo, perché molti fanno la confusione, vengono insultare i politici e ministeri. No, carissimi, se voi vedete un fratello insultare i politici, denunciate questi fratelli, non un fratello che viene da Dio, perché noi portiamo la parola del Signore. Amen. E questa cosa è importante, perché molti prendono l'abito di cristiano per fare dei danni, per fare loro cose. Dobbiamo denunciare tutta questa gente. Lasciamo i politici fare la politica. I servi di Dio difendere la santa dottrina. Allora chi dice essere servo di Dio deve portare la santa dottrina. Se questa persona non porta la santa dottrina, dobbiamo denunciare questa persona, chiudere la sua bocca. Allora tutti ci dovremmo innalzare per chiudere la bocca di questa persona. Come questo giovanotto è andato a chiedere a Gesù, Gesù ha dato la risposta. Non ha più parlato, sei vergognato, è diventato triste e è andato. Dobbiamo portare la gente così, a vergognarsi e essere tristi. Amen. Alleluia. Nel nome potente di Gesù. Alleluia. E poi senza anche dimenticare la preghiera, quello è molto importante. Amen. Che Dio vi benedica. Ci vediamo domani 20:30. Amen. Pace del Signore.